Salve a tutti, eccoci arrivati alla lezione 8 del nostro corso di Content Scripting. E nella lezione 7 avevamo iniziato ad affrontare l'argomento sulla costruzione di uno step sequencer, abbiamo fatto delle considerazioni su cosa sia uno step sequencer e qual è l'obiettivo che ci vogliamo dare. Oggi inizieremo fisicamente la programmazione. Pertanto, prima di seguire questa lezione, consiglio vivamente di rivedere la lezione numero 7, che è disponibile nella playlist o nell'archivio dei video. Benissimo, detto questo, cominciamo subito con l'aprire la nostra patch solita di chitarra, nella quale avevamo impostato una performance view chiamata Step Sequencer e il nostro script editor. Eccoci qui. Dunque, allora, prima cosa, creiamo la nostra callback init, quindi on init, e abbiamo ovviamente la chiusura e l'apertura della callback. Dopodiché creiamo l'istruzione make perf view, grazie alla quale appunto sarà possibile visualizzare appunto la performance view. Ora prendiamo una considerazione guardando praticamente la performance view stessa. Dunque, se fate caso praticamente all'area che abbiamo disponibile, eccola qui, la sottolineo in rosso. Questa area ovviamente ha un'altezza non sufficiente per inserire tutti gli oggetti che dovremo utilizzare per definire lo step sequencer. Quindi dobbiamo aumentare praticamente questa altezza. Ora, ringraziando Dio, esiste una semplice istruzione che è la seguente: set _ui 8. Ora, questa istruzione lavora sull'ampliamento verticale della performance view. Può essere anche, può essere impostata normalmente sul numero di celle che abbiamo di default nella griglia di contact, ma potrebbe essere impostata anche sul numero di pixel. Ora noi di default utilizzeremo quelle. Mettendo tra parentesi il numero 7, stiamo dicendo che oltre alle 3 righe che sono di default nella performance editata, noi ne andiamo ad aggiungere altre 7. Portando in totale le righe a 10, cioè ricordo che praticamente questa è la divisione in 3 righe, per cui questa è la prima, questa è la seconda, questa è la terza. Inserendo l'istruzione set UI8 pari a numero 7, andremo praticamente a aumentare l'altezza della performance view. Ora, noi andiamo praticamente a selezionare il tutto, a copiare e a incollare dentro la nostra patch di contact, e quindi applicando, ecco, potete vedere come la performance view si è ampliata. Quindi se io esco dalla modalità, vedete che questo era il precedente script che avevamo utilizzato, questo è lo script, è la performance view relativamente allo step sequencer, che in questo momento è vuota, però come si può vedere è praticamente più ampia rispetto alla precedente. Abbiamo già affrontato l'istruzione set UI8, ma ogni volta che io vado a ripetere comunque ne tratterrò sempre il discorso di rispiegare il senso dell'istruzione, perché magari uno, invece di rivedersi 3, 4, 5 video precedenti, magari riaffronta l'argomento ripassandolo direttamente nel video di cui ci stiamo occupando. Dunque, ok, quindi il primo nostro obiettivo è stato raggiunto, quello di creare la performance view e di ampliarla. Dopodiché cominciamo a creare praticamente
il nostro contenitore, ovvero il nostro step sequencer. Siccome la patch sarà costituita da numerosi oggetti, è bene che su questi oggetti si vengano a creare delle etichette che possano dare una semplificazione nella comprensione e nella lettura degli oggetti stessi. Pertanto la prima cosa che noi potremmo fare è quello di realizzare delle etichette. Allora, noi possiamo anche utilizzare dei commenti, praticamente. Ora, il commento è una parte di codice che praticamente non viene utilizzato per inserire istruzioni, ma per inserire dei suggerimenti, degli appunti, di qualcosa che il programmatore inserisce nello script. Per esempio, ogni linguaggio di programmazione ha il suo modo di settare questi commenti che appunto non vengono calcolati come codice. Nel caso del concat script, praticamente quello che si può fare è utilizzare delle parentesi graffe. Pertanto, aperta la parentesi graffa, che è di colore verde, vedete, fino a quando non viene chiusa una parentesi graffa, tutto quello che è il codice che segue viene trasformato praticamente in commento. Pertanto, se io faccio sul Mac è Alt maiuscolo parentesi quadra, eccolo, in questo momento ho aperto e chiuso la parentesi graffa, quindi all'interno posso inserire qualunque tipo di commento. In questo caso posso scriverci che adesso abbiamo la dichiarazione delle variabili. Ecco, in questo modo io poi posso prendere questo tipo di testo, lo posso mettere dislocato diversamente rispetto alle istruzioni per dare maggiore visibilità. Io andando a capo posso chiaramente continuare adesso a scrivere codice. Ovviamente quel codice che vado a inserire sarà relativamente alla dichiarazione appunto delle nostre variabili. In questo modo avrò uno script sempre più ordinato. Ora, quello che noi vogliamo fare adesso è la dichiarazione di una variabile testo da inserire all'interno di un'etichetta di testo. Per questo l'etichetta di testo la utilizzerò per esempio per dire step sequencer, oppure per dire la durata dello step o durata di una nota, eccetera, eccetera. Cioè sono etichette di testo da posizionare nella performance view che mi aiuteranno a comprendere meglio gli oggetti in esso presenti. Allora andiamo a dichiarare una variabile testo. Pertanto la variabile testo ha il tipo con la at utilizzata per le mail. Questa la chiamiamo testo 1. Abbiamo detto testo 1. Benissimo. Dopodiché andiamo a inizializzare questa variabile. Quindi scriviamo chiocciola testo 1, due punti, uguale. Aggiungiamo i doppi apici perché i testi vanno inseriti tra doppi apici, ricordiamo, e ci scriviamo step sequencer. Perfetto, e questa è la nostra variabile. Dopodiché andiamo a utilizzare questa variabile all'interno di un'etichetta. Pertanto ancora qui possiamo creare praticamente i nostri commenti e all'interno possiamo fare dichiarazione delle etichette. Eccolo qua. E in questo spazio che segue sotto andiamo a dichiarare la nostra prima etichetta di testo. Quindi declare, andiamo ad aggiungere il nostro i-label, che è la nostra etichetta. La nostra etichetta usiamo il tipo del dollaro, la chiamiamo ancora testo 1, magari con la maiuscola per in qualche modo aiutarci a distinguerla meglio dalla variabile, e la nostra etichetta
gli dobbiamo definire all'interno delle parentesi TOOD le caratteristiche, ovvero che ha una lunghezza pari a 2 celle e un'altezza pari ad una riga. Dopodiché, una volta dichiarata la nostra etichetta, andiamo a impostare il suo contenuto. Pertanto andiamo a definire l'istruzione set text e all'interno delle parentesi TOOD andiamo a definire qual è ovviamente l'oggetto di cui dobbiamo definire il testo. Gli diciamo guarda, è l'etichetta che abbiamo appena creato, quindi testo 1, e all'interno di questa etichetta che andiamo a dire che il contenuto è quello rappresentato dalla variabile che abbiamo definito prima. Quindi mettiamo testo 1. Perfetto. Dopodiché dobbiamo andare a posizionare questa etichetta. Ora questa etichetta andiamo a posizionarla con l'istruzione move control. Eccolo qui, move control, abbiamo sempre ad aprire la parentesi, dobbiamo dirgli che l'oggetto che dobbiamo spostare è l'etichetta testo 1 e lo andiamo ad impostare sulla riga 1 e altezza 1, praticamente colonna 1. Eccolo qui. Dopodiché andiamo sostanzialmente a selezionare il tutto, a copiarlo e andarlo a incollarlo qui nella nostra patch. Eccolo qui. Quindi nel momento in cui andiamo a applicare, eccola, vedete che è apparsa nella nostra performance view l'etichetta step sequencer. Se la andiamo a vedere al di fuori, eccola, l'abbiamo qui, step sequencer, è posizionata alla lunghezza di 2 colonne, è posizionata nell'intersezione riga 1, colonna 1 e all'interno contiene il testo che è definito dalla variabile di testo che abbiamo appena definito. Dopodiché abbiamo detto che dobbiamo creare appunto il contenitore. Ora, il contenitore che conterrà gli step, quindi del sequencer, è praticamente costituito da 2 oggetti. Il primo oggetto è un array e il secondo oggetto è la tabella che lo rappresenta. Allora, cerchiamo di capire bene questo concetto dell'array. Sostanzialmente, noi cos'è che sappiamo? Noi sappiamo che normalmente quando andiamo a definire una variabile, sostanzialmente noi creiamo una specie di scatola dove all'interno andiamo a aggiungere un valore che ha un determinato tipo e questo valore può ovviamente cambiare, può variare, per questo si chiama variabile. Ora considerate che io potrei associare una variabile ad ogni step del nostro step sequencer, appunto, però è molto scomodo stabilire. Se io ho uno step sequencer di 16 step, è molto complicato stabilire 16 variabili e poi dire guarda, quando stai qui leggiti la variabile 1, quando stai qui leggiti la variabile 2, eccetera, eccetera. Allora si può utilizzare un oggetto molto più strutturato e più interessante che si chiama array. Il concetto d'array è praticamente un insieme di scatole o, se vogliamo ancora semplificarla, pensiamo a una cassettiera. Allora, quando noi abbiamo una cassettiera, facciamo conto che è questo contenitore grande che di solito abbiamo nelle camere da letto, nei saloni, eccetera, eccetera, ecco, questo contenitore è diviso praticamente in un certo numero di cassetti. Scusate il disegno che non è fantastico. Allora, questo è il cassetto 1, questo è il cassetto 2, questo è il cassetto 3, questo è il cassetto 4, questo è il cassetto 5, questo è il cassetto 6, questo è il cassetto 7, questo è il cassetto 8. Ora, tecnicamente, il nostro array è appunto una sorta di cassettiera virtuale, che anche l'array ha il suo tipo, cioè a differenza di una normale cassettiera dove nel primo cassetto ci posso mettere delle penne, nel secondo cassetto ci posso mettere
delle tovaglie, ecco, questo nell'array non si può fare, ovvero se io stabilisco che so penne, tutti i cassetti devono contenere delle penne, ovvero se io stabilisco che l'array è di tipo numerico, ognuno dei cassetti che costituiscono l'array deve contenere qualcosa che è di tipo numerico, non può essere qualcosa che è di tipo numerico o di tipo testuale. Pertanto, io quello che posso dire è che ognuno di questi cassetti può essere lo step appunto del nostro sequencer. Pertanto, se io per esempio devo creare uno step sequencer fatto di 16 step, io posso utilizzare un array. Posso fare un array che è costituito da 16 elementi. Va bene? Ognuno corrispondente ad un preciso step. Pertanto, il discorso è che il nostro array, cioè i nostri cassetti, sono tecnicamente delle memorie. Ora il punto è che se io stabilisco un array di 16 elementi, questo array, una volta che l'ho dichiarato, non è che ho un elemento grafico per visualizzarlo qui dentro nella performance view. Pertanto poi io devo creare un oggetto grafico che in qualche modo è associato a questo array, così che se l'oggetto grafico ha 16 contenitori graficamente, io so che quello che vado a inserire nel contenitore 1 corrisponde all'elemento 1 dell'array, eccetera. Allora, a tal fine si utilizza una tabella. La tabella la posso disegnare graficamente, la posso strutturare e che cos'è una tabella? È un qualcosa che è fatta di certi tipi di elementi. Noi abbiamo praticamente l'esempio delle tabelle di Excel dove ci sono X righe, X colonne e ogni incrocio di una riga o di una colonna individua quella che si chiama una cella. E pertanto la cella la possiamo associare ad un cassetto di questa ipotetica cassettiera. Ora, nel caso nostro abbiamo bisogno di una tabella lineare, praticamente, che vuol dire che non è una tabella che deve avere una X come dimensione e una Y, ma può tranquillamente svilupparsi tutta in una direzione. Però se io voglio fare un sequencer a 16 step, mi serve una tabella di 16 elementi. Allora, vediamo un po' di capire come creare questa tabella e come associare a questa tabella il nostro array. Allora, intanto, per iniziare, io vado a creare ancora qua sotto un altro elemento a commento in modo che possa distinguere ancora meglio. Allora io posso scriverci per esempio dichiarazione degli array, perché degli array ce ne serviranno più di uno, eccolo qui. Quindi chiudiamo il nostro commento. Guardate, se volete si può anche abbondare, nel senso si possono anche creare, vedi, per evidenziarle ancora meglio, si possono creare ulteriori spazi proprio per una questione di visibilità. Quindi andiamo a creare il nostro array. Quindi iniziamo come solito con la parola declare, dopodiché mettiamo la dichiarazione, in realtà è una tabella, quindi declare with table. Ecco, questa tabella deve essere associata al nostro array. Il nostro array, che è un array numerico, ha il tipo che prevede l'utilizzo del simbolo della percentuale, pertanto io lo posso chiamare step, per indicare appunto che è uno step sequence. Dopodiché, per dichiarare quanti elementi ha il nostro array, si utilizzano le parentesi quadre, quindi si apre e si chiude e si mettono dentro quanti elementi vogliamo. Siccome noi vogliamo creare uno step sequencer di 16, al massimo di 16 step, possiamo aggiungere il numero 16. Dopodiché si ritorna alla tabella e dobbiamo determinare le caratteristiche della tabella, cioè dobbiamo dire quante righe deve occupare, quante colonne deve occupare. Noi adesso impostiamo il numero 4,4, ovvero 4 righe
di altezza per 4 colonne, e una cosa importantissima, il range di elementi che dobbiamo inserire dentro un elemento, cioè all'interno di ognuna di questi elementi dello step sequencer rappresentati nella tabella, i numeri che valori devono assumere. Cioè, per esempio, se io metto il numero 100, assumo che all'interno degli elementi della tabella io posso inserire dei numeri compresi fra 0 e 100. Quindi non posso mettere 101, non posso mettere numeri negativi, eccetera, eccetera. Va bene? Quindi questo vuol dire che io posso andare da 0 a 100. Nel caso di uno step sequencer, guardiamo anche un attimo qui, non abbiamo una grandissima estensione, quindi 100 non lo possiamo mettere, perché se io metto, tecnicamente questa nota qua, se io metto 100, sono 100 semitoni di differenza rispetto a questa nota, cioè questo valore 100 deve rappresentare il numero di massimo di semitoni di differenza rispetto alla nota che io sto premendo, la cosiddetta root note. Ora, siccome l'estensione dello strumento è piccolo, io piuttosto che mettere 100 posso mettere un'ottava, cioè posso andare qui e dirgli guarda che è 12. Se io metto 12 come valore vuol dire che se io suono ad esempio il Do, nello step posso decidere che se deve ripetere questo Do, la nota che io ho suonato, devo mettere il valore 0. Se deve ripetere, per esempio, il Do all'ottava successiva, ci devo mettere il valore 12. Poi se io ci scrivo 7 vuol dire che ripeterà il Sol, se io ci scrivo 8 farà il Sol diesis e così via. Chiaramente io non posso precludere il fatto che non solo suonando una root note vado a creare degli step che hanno altezza superiore alla root note, ma potrei anche avere necessità di avere delle note di altezza inferiore. Pertanto, se io qui metto meno 12, vado a indicare che in realtà mi trovo su una situazione di questo tipo, cioè ho questo che è il nostro 0, dopodiché posso avere un valore massimo che è più 12 e posso avere nella rappresentazione un valore minimo che è meno 12. Pertanto vuol dire che se io vado a organizzare i miei step sequencer, quindi attraverso questo tipo di tabella, volendo io posso decidere per esempio che la nota, adesso lo disegno praticamente con una curva diversa, posso dire guarda che la prima nota ha valore 0, la seconda nota lo segno qua a valore più 5, la terza nota della mia sequenza ha un valore meno 5, la quarta ancora a 0, va bene? Quindi questo vuol dire che se io vado a definire all'interno di una sequenza musicale questo step sequencer, se io stabilisco che la prima nota è un Do, io vedrò che la prima nota, questa, lo step 1, quindi questa è la step 1, è 0, poi ho un più 5 semitoni, quindi avrò un Fa come step 2, quindi questo è lo step 2, avrò meno 5, quindi da Fa scenderò sotto a Sol praticamente, quindi questo è lo step 3, quindi questo è lo step 3, e poi ci avrò di nuovo il Do sullo step 4. Ecco, questo è il significato, cioè inserendo questi numeri rappresentano, questo è lo step 4, rappresentano i valori di semitoni che rispetto alla root note, quella che io vado a premere, facciamo conto, io sto premendo appunto un C4, sul mio step sequenza, sulla mia tastiera MIDI, scusate, quindi questo è il mio C4, quindi c'è 0, quindi confermo il C4, poi la seconda nota sarà un Fa 4, la terza nota un G3, la quarta nota di nuovo il C4. Ecco, questo è il concetto. Quindi se io
devo avere la possibilità di creare delle sequenze musicali in step sequencer che sono in trasposizione massimo più un'ottava e minimo meno un'ottava, io devo inserire qui nella costruzione della tabella il meno 12. Se invece voglio avere addirittura 2 ottave, quindi avere un più 24 e un meno 24, allora io qui ci devo scrivere invece che meno 12, meno 24. Dunque, fatto questo, nel momento in cui io dichiaro appunto questa tabella, la cosa che posso ovviamente fare è prendere questa tabella e spostarla. Cioè questa tabella dove la devo mettere? La devo mettere sotto l'etichetta che io ho fatto, pertanto devo utilizzare ancora la nostra istruzione move control e in questa istruzione adesso gli dirò che a muovere questa volta è la nostra tabella. La nostra tabella si chiama percentuale step. Ovviamente io gli dirò guarda che ancora mi serve la colonna numero 1, quindi deve essere allineata all'etichetta, ma si deve trovare sulla riga numero 2. Quindi devo dire percentuale step 1,2. Ecco, se io vado a copiare e a incollare queste istruzioni qua dentro e premiamo adesso il tasto apply, eccola. Come potete vedere è apparsa qui una tabella. Questa tabella è divisa praticamente in un certo numero di step. Ecco, abbiamo fatto uno zoom praticamente sulla nostra performance view. Adesso, semplicemente per spiegare un pochettino meglio quello che praticamente è il concetto, ecco questo oggetto qui è la nostra tabella. La nostra tabella è fatta di 16 elementi, eccoli qua, 1, 2, 3, 4, se li contate arrivate a 16. Ognuno di questi elementi è rappresentato fisicamente da questo rettangolo e all'interno vedete che c'è questa linea. Questa linea rappresenta il valore 0 ed è il nostro valore di riferimento, è la nostra root node, cioè tecnicamente quando io premerò il C4, se all'interno ci saranno dei elementi di questa tabella dove il valore sarà 0, vuol dire che la nota suonata sarà ancora un C4. Ma io ad esempio sullo step 2, vedete, cliccando, vedete che posso aumentare o diminuire questo valore. Per esempio, se io imposto questo valore a 7, eccolo, allora qui ovviamente abbiamo che questo valore è pari al numero 7. Questo vuol dire che se noi andiamo, per esempio, a definire qui il nostro spartito musicale, adesso è una stilizzazione, abbiate pazienza, la prima nota, facciamo conto che questa è sempre la nostra chiave di violino, se stiamo premendo il nostro C, la prima nota, il C4, è ancora un C4, facciamo conto che questo corrisponde al C4, lo 0. Quindi questo è il primo step, adesso io il secondo step è un 7, quindi è un Sol. Mentre se andiamo a stabilire che dopodiché qui ci sta un 4, ad esempio questo vuol dire che il terzo step rappresenterà la mia nota Mi, sostanzialmente. Quindi se confermo sul quarto step il Do sarà ancora un Do, mentre se vado nel quinto step a impostare un -3, che nota sarà? Sarà il nostro, allora questo abbiamo detto che è il Do, è il nostro La, perché tra il Do e il La ci stanno una differenza di -3 semitoni. Questo è il nostro 5, è il nostro quinto step, d'accordo? Quindi la nostra tabella serve esclusivamente a questo, a indicare praticamente dei valori numerici che rappresenteranno le altezze della sequenza musicale che andremo a creare. Questo è uno dei metodi più semplici
per realizzare uno step sequencer, quindi basandosi sulla costruzione di una tabella che fa riferimento ad un array. La grandezza dell'array dipende ovviamente dal numero degli step che vogliamo utilizzare. Ripeto, noi stiamo utilizzando uno step sequencer fatto di 16 step, quindi il nostro array si appoggia praticamente su 16 elementi. Ora, di default, adesso io riporto praticamente questo valore a 0. Come potete vedere, di default il nostro step sequencer mostra tutti i parametri numerici all'interno di ogni elemento pari a 0. Questo perché io devo sempre stabilire un valore di riferimento di default che se non faccio nulla lui me lo dà a 0. Questo è molto importante e una volta che io normalmente stabilisco la tabella nella quale associo degli step sequencer, dimensiono questa tabella, vediamo che succede se noi cambiamo la dimensione di questa tabella. Perché abbiamo usato un 4 e un 4? Semplicemente perché rimane più comodo scrivere. Vedete che se io per esempio cambio il primo parametro e metto un 2 qui, andiamo a vedere che cosa succede alla nostra tabella. Quindi applico anche qui un 2 e come vedete questa tabella si stringe perché adesso va a occupare 2 colonne, che è una cosa estremamente scomoda. Quindi se io vado a inserire le 4 colonne, ovviamente la tabella è anche più semplice da gestire. Mentre se io vado a cambiare la seconda cifra e ci vado a mettere per esempio un 2 sulla seconda cifra e clicco su apply, vedete che diventa più stretta praticamente, cioè con meno altezza, e quindi questo diventa complicato poi andare a mettere dei valori che vanno da 0 a 12. Quindi normalmente per il nostro tipo di step sequence che vogliamo aggiungere, direi che la larghezza delle 4 colonne, l'altezza delle 4 righe è ben ponderata a quelli che sono i nostri obiettivi. Dunque, per poter definire i valori degli step sequencer, noi possiamo intervenire in diversi modi. Vediamo quello di default, quello praticamente che tutti imparano all'inizio. Consiste nel andare a identificare, assegnare un valore praticamente ad ognuno degli elementi dello step sequenza. Quindi noi abbiamo 16 elementi. Attenzione, per elencare questi valori noi dobbiamo scrivere percentuale step e inserire sempre all'interno dei parentesi quadre il numero di elemento. Allora attenzione, che gli elementi sono 16, ma gli elementi non si numerano da 1 a 16, bensì da 0 a 15. Pertanto il primo elemento, il primo step della nostra tabella non è il numero 1, ma il numero di indice 0. Pertanto percentuale step 0 sta a indicare il nostro primo step, il nostro primo elemento della tabella. Questo qui lo posso assegnare 2 punti uguali al valore 0, perché io di default posso confermare che io voglio tutto a 0. Ora, questa cosa la devo ripetere praticamente per tutti gli altri elementi. Pertanto io posso anche copiare, incollare qui, andare a capo e incollare, quindi uno contando i 16 elementi. Il primo l'abbiamo già messo, quindi mettiamo il secondo, il terzo, il quarto, il quinto, il sesto, settimo, ottavo, nono, decimo, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. E poi andiamo a cambiare qua dentro il valore dell'indice, quindi questo è l'indice numero 3, 4, 5, 6, 7, questo diventa 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Perfetto. Quindi in questo modo io vado a forzare praticamente
l'inizializzazione dello step tutti quanti al valore 0. Quindi vuol dire che se io poi andrò a premere C4 e non cambierò niente all'interno di questi valori, io sentirò 16 volte la nota C4 e sentirei sempre ta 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 do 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 finché praticamente non vado ad alzare la nota o a cambiare praticamente la nota di root. Quindi chiaramente questo non è uno step sequencer fantastico, quello cioè di crearlo e poi lasciare un'unica nota che va in ripetizione, praticamente come se fosse un ostinato praticamente sul ribattuto della nota. Benissimo, ultima operazione da fare è quello di conservare il valore che poi l'utente andrà sostanzialmente a modificare. Mi spiego meglio. Dunque, se noi andiamo a copiare questo elemento, lo andiamo praticamente quindi adesso a incollare, se facciamo apply, vedete, non succede niente, perché io sostanzialmente aggiungo lo step. Ora, che succede? Se io poi a un certo punto stabilisco che la mia sequenza è questa, ecco, se io poi salvo, chiudo la mia patch all'interno del mio progetto, quindi chiudo il progetto di Cubase o di Logic, che succede la volta dopo che io lo vado a riaprire? Succede questo, che tutto si riazzera. E mentre io invece vorrei conservare quella sequenza che io ho fatto. Allora, per poter fare questo, devo aggiungere l'istruzione make persistent, che abbiamo già incontrato. Pertanto io devo mettere make persistent, ok, e gli devo mettere che questa istruzione riguarda appunto la nostra tabella e quindi il nostro array. Ecco, pertanto adesso senza che io mi ricopio tutto e mi incollo, adesso se io vado qui a inserire, ecco, l'istruzione e faccio apply, che succede se io vado a fare delle modifiche? Nel momento in cui chiudo e riapro potete vedere che queste istruzioni rimangono permanenti. Quindi, cioè, lui si ricorda praticamente quali sono gli ultimi valori inseriti all'interno della nostra tabella e quindi in questo modo praticamente posso conservare il contenuto che ho inserito nella sequenza. Benissimo, allora ci fermiamo qui per questa istruzione, per questa lezione. Cosa abbiamo fatto? Abbiamo creato una tabella e l'abbiamo associata ad un array. Abbiamo detto che la tabella ci serve per rappresentare un array. Un array che cos'è? È una sorta di contenitore, di cassettiera, tra virgolette, virtuale, al cui interno di ogni cassetto possiamo inserire un valore che è dello stesso tipo dell'array. Avendo definito un array numerico, quindi inserendo il simbolo di percentuale davanti al nome dell'array e avendo inserito 16 elementi, quelli è il numero dei cassetti, noi possiamo inserire all'interno di ognuno di questi 16 cassetti virtuali un numero. E questo numero rappresenterà l'altezza di differenza in semitoni rispetto alla nota di root che andiamo a premere per avviare la nostra sequenza. Bene, nella prossima lezione andremo a riempire questo step sequenza raggiungendo ulteriori elementi che sono molto utili per far sì che possiamo avere diversi tipi di controllo sull'array stesso. Vi ringrazio molto per aver visto la lezione e ci vediamo alla prossima.